per garantire sicurezza occupazionale e sicurezza sul lavoro. Nel settore pubblico chiediamo di dare stabilità alle migliaia di precari. Chiediamo con forza di risparmiare i soldi destinati per l'acquisto di armi e di destinarli ai settori pubblici, tutti, rafforzandoli per la sanità, l'istruzione, la ricerca, il diritto allo studio. Per l'Italia si tratterebbe di risparmiare 1.000 miliardi in 10 anni. Chiediamo di prendere i soldi dove ci sono per una vera lotta all'evasione fiscale, tassando le grandi ricchezze, gli extra profitti, chiedendo un contributo in solidarietà per la popolazione più ricca. Per queste ragioni e molte altre siamo qui in piazza e stiamo scioperando. Ed ora diamo la parola per il primo intervento, dove verrà spiegato meglio le motivazioni e verranno approfonditi i vari temi, al segretario generale Aldo Marturano. Buongiorno a tutte e tutti. Cara Presidente Meloni, ancora una volta siamo in tantissimi e siamo in tantissimi perché questa legge di bilancio non ci piace. Altre misure sarebbero state possibili per dare risposta alle tante donne, ai tanti uomini, ai tanti giovani, ai tanti anziani che ormai vivono in una condizione permanente di disagio economico e sociale e i loro bisogni materiali crescono giorno dopo giorno. Per farlo bastava ascoltarci, bastava sedersi a un tavolo e trattare, negoziare come si fa in ogni paese democratico. Non è sufficiente comunicarci le decisioni e dire si fa così. No, perché noi siamo un sindacato e se si va a studiare la Costituzione, all'articolo 39 dice che è un'organizzazione riconosciuta e il sindacato è tra i principi fondamentali della nostra Costituzione. E siccome noi rappresentiamo milioni di lavoratrici, di lavoratori, di pensionati,